Hola io sono Marcus Crone e bentornati in Bioshock Signori, nell'ultima puntata abbiamo rotto il culo a due Big Daddy Abbiamo salvato due gemelline, sorelline, come cacchio si chiamano Io prendo questa pistola Mi piace molto andare in giro con la mazza, questa qui, la chiave inglese Allora, dobbiamo andare per di qua Io vorrei tanto lasciare Sì? Devi stare molto calmo Stai molto calmo Oh oh oh, queste esplodono, queste esplodono, queste esplodono No, com'è che si cambiava? No! Com'è che si cambiava? Così, così, così Scusate, sono un po' una pipa Dai, ritiramela Dai Cadavere Io cerco Ton, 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 ton Che succede, Erina? Ti vedo un po' giù di corda Ahà Non mi sento granché bene Ho i brienti Eh beh continua drogate D'accordo Solo aggiramento perforanti Per pistola 48 Io ho pochissimi soldaus Vediamo ne ho 9 su 9 Mi compro un Eve Eva E la vodka Una mica che cazzo se ne frega C'è una petta e robita Pallottole elettrici Molto molto interessanti Proiettili per pistola Ma si Qui c'è gente che sbrocca intanto Dovete stare molto calmi Ok di qua non posso passare Signori Questa è una città d'incanto No non voglio Si Sono le bambine Sono ricoperte di morte Ma che vuol dire Ma non è vero Sono degli angioletti Cadaveri Ah ma io di qui ci sono passato No eh Oh Oh devi stare calmo Devi stare calmo Non viene qui Sono Ah due colpi di pistola e basta Pure il caffè Me lo faccio molto volentieri Ok Dove devo andare Usa Allarme sicurezza Disattivato Grazie per la pazienza Si Ah ah Sono troppo forte D'accordo Dove devo andare Dove devo andare Dov'è la mappa Qual è la mappa M M di solito è la mappa Sembrerebbe che io debba andare dritto Mh Ah ah Si Non ci sto capendo niente Mi dispiace Mi dispiace Pico pico Ridotto Vediamo ridotto Port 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 Non c'è Vabbè io Vado di qua Mi sembra la situazione più logica No eh Ho molta paura Ho paurissima Torno indietro Oh dove devo andare Ah qui dentro Eccoci Vediamo un po' se c'è qualcosa Dentro di questa cassa Money Di qua Spero che questo sia Sangue colorato di rosso E non Neptune Bounty Ok Sì Partita salvata Ah va bene Ottimo Stanno tutti molto bene qui Posso uscire? Dico no Dico no Ok salve Ok salve La piacevole compagnia Di Andrew Ryan È lui che ha costruito Questo posto E che lo non Tassi tua Nessuno sa bene Cos'è successo Forse è impazzito Forse il potere L'ha sconvolto Sì Magari ha solamente deciso Che non gli piaceva la gente Molto bene Questo è un Big Daddy No è un palombaro Palombaro Banca genetica D'accordo D'accordo La troviamo la tua famiglia Stai calmo Stai calmissimo Seleziona plasmidi I plasmidi danno il potere Di cambiare il mondo Clicca per visualizzare Quelli attualmente aggiornati I tonici I tonici di ingegneria O i tonici da combattimento Ok I plasmidi sono questi qui E io ho anche incenerimento Non posso ancora Prenderne un altro Vero? No Ok thank you Tornando indietro Vediamo un po' i tonici Ho soltanto questo qui Che aggiunge leave Vediamo questo Non c'ho un cazzo E da combattimento Ho questo qui Chissà come si usa Con V L'ultima volta ho premuto qualcosa A cazzo E l'ho tirato fuori Invece qui abbiamo Progliattili per pistola E mi prendo un altro kit di V Ah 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 Uh un vedi Grazie Che bella ridente città Oh Sei aperto da solo Molto bene Oh mio dio Cos'è che striscia nel mio giardino? Devi stare molto calma Hai capito? Grazie Non posso Mmm Una volta Fai vivere Signora venga qui Che mi do un accendino Ma i giorni passano come il vento Oh devi stare calma Devi stare molto calma No perché mi sono curato Spreca due dollari e basta Quando Fatta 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 Vieni Qua che ti rompo il culo Ti rompo il culo Aiuto Aiuto Devi stare calmo Devi stare Molto calmo Oh non mi dirà le bombe a mano Ma mori Vai giù Ma mori No sta giù Sta giù ancora Ti cuore Ti cuore Ti cuore È andato giù Bastarda Vieni qua Pranoterapia Pranoterapia Sì Sei Ti prano Soprano Grazie Grazie Prego ciccia Ti posso sparare in faccia No Ok Ah oh Agica Non è che siete tanto normali voi Ok Io sono molto preoccupato Da questa cosa Che si muove da sola La Tenenbauer Vuole ricompersanti Si troverà all'interno Di un orsetto Presso Un Gator's garden Ok Che diavolo è questo Ah è un pesce Oh mio dio Il pesce è esploso Va bene D'accordo Molto bene Allora Torniamo un attimo indietro Vediamo che cos'è questo Beh Grazie Sta per essere risuscitato Raga Sono morto La prima volta E sono morto Però Grazie mille Mortaggi vostre Ma che era quella roba Si può Oh ecco come funzionava Ho delle grosse difficoltà Con la gestione delle armi Però piano piano Impraticandoci Ok Allora Dicevamo Noi stavamo di qui Qui c'è un pesce Il pesce è esploso Io spreco Iva A buffo Ok Dov'è che c'era quel bomb house? Stava qui Chissà perché Allora Devo andare Di qua Salve Ma perché ci dovrebbero essere Delle munizioni Dentro al transvallet Ho molta paura Grazie signore Grazie di averci salvato Prego Ah ecco Ecco l'orsetto Babbi l'orsetto Oh Ho trovato una ricompensa Grazie Grazie mille Oh Nuova la smida Iplodizza Big Daddy E lo metto a posto In cerimento Tanto non l'ho mai usato Vediamo come funziona Siamo un Big Daddy In tuo aiuto Fagli sentire Che sei una sorellina Guardalo Mentre combatte Per proteggerti Molto bene Forse servirà proprio adesso Oh Ma mori Lo sai che Non ho una pistola Ho l'elettroshock Mortacci tua Mortacci tua Aggiriamolo Tan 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 Dai questo si dovrebbe poter fare Allora Dio santissimo Dio santissimo Del cielo e della terra Eccolo Eccolo l'ho trovato Questo E questo si dovremmo stare Un po' più sicuro Oh mio dio No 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 Che posso fare con questo Non posso spostarlo Ma Ma sono incastrato Adesso che cosa succede Non ho mai perso Non ho mai perso Quindi adesso ho molta paura Di quello che può succedere Vabbè Vediamo un po' Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaii Mi hai fatto malissimo Ok E sono morto Perché Non bastava morire una volta Devo morire due volte Ma perché Ho ricominciato da qua Ma no Che palle Si voglio aprire Giusto Giusto Ah, apriti sedano Ma ho comunque I vecchi plasmidi ce li ho? Sì, guarda che bella meletta Sono una pipa A questi piggio Sì, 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 sta molto manzo Non avvicinarsi alle sorelline Dai, me do, arigato No, voglio comunque sbroccolarlo È tipo Beh, non posso aggirarlo Oh, devi stare molto calmo, eh Io me do Oh, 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 oh Accidenti Mortacci tua Dove sto andando? Oh, che bello No, voglio entrarci qui dentro Aggira, aggira, aggira Come faccio aggirarlo? No, ho detto aggira, ciccio Ci proviamo prima Ma mi sono cantato Una vittoria incredibile Adesso Allora Oh, cazzo Su Su E dai, e dai, e dai Eccolo, eccolo, eccolo Su Perfetto Dritto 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 Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Olè, ho sbloccato una porta Allora, vediamo un po' Qui ci sono munizioni per il coso Il kit medico Ma come faccio a usare il kit? Cioè, nel senso Datemi un secondo, eh Ok, l'ho usato Ho scoperto come usarlo Poi qui c'è la bibbia Non ce la facciamo molto Sentiamo il nastro Dimmi Mr. Ryan mi ha chiesto personalmente di chiedere Ma sei russo? Tu ci consegni Fontaine sull'urido giro E finirai a scolarti Pint Su al Fighting Madonna D'accordo Se preferisci fare il testardo Ti tratteremo davvero come un mulo Ok Credo che Sì, credo che sia rimasto lui Sia rimasto testardo Che diavolo è questo? Ma poraccio Vabbè, diamogli una scossa anche noi così Ah, ma era proprio una soghista questo Ah, ok Ha molta paura di Fontaine Se soltanto io ricordassi i nomi Ma devi morire Devi morire Devi morire in fuoco Allora Scusate, ho perso il mouse per grattarmi Devi stare molto calmo, hai capito? Macchina di merda Oh, ma la smetti Oh, che cazzo Scusate, ma davvero Sta davvero infastidendo questa macchina Ok, allora Binget Poi binget Poi Vai, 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 vai Bilibinget Poi Badovonget Ok Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la facciamo Sono sicuro che ce la facciamo A questo giro ce la facciamo Ce la stiamo fanno Ci manca un tubo Eccolo Vai Oh, me la sollevata dal cazzo Sta stronza Ok, dice che devo andare Ti manderò La pestilenza Oh, gli spari Non rendere le cose più difficili di quanto serva No, eh Oh, bravissimo Per ottenere un suggerimento se sei bloccato No, non sono bloccato Però lo premerò così Eh, lo li sta sparaflesciando Oh, dovete stare calmi, eh Sì, state calmi State calmissimi Io intanto prendo questo che non l'avevo visto Oh, uno slot per plasmide Me lo prendo volentieri Ok, e ci metto Che cos'è questo? Fai bruciare i nemici a mille gradi Ma già io lo conosciamo Attento agli incendi, però Va bene D'accordo Mi piacciono tantissimo Allora Infuria Migliora Live massima Bersaglio Dardi creogenici Beh, questo mi piacerebbe Energia alimentare Robo combat Incrementi danni, infatti no Delizia genetica Ogni volta che aggiri qualcosa Acquisisci una piccola quantità di salute e ivi Beh, ce ne ho 300 Questa me la potrei prendere Ah, ma è un tonico Ma io non voglio bere i tonici Che palle Forza bruta Scarica statica Quando sei colpito Metti una scarica Danneggiando tutto ciò Ma è sempre un tonico È un tonico di merda Va bene Ok, adesso andiamoci a prendere A sto punto Migliora salute Molto bene E infuria Colpo sonico Spinge all'indietro oggetti E credere con un solo colpo Interessante Crea un'esca Abbiamo già letto Prendiamoci il plasmite Dei dardi Vattelappescanti Lo mettiamo qui E ci vediamo la spiegazione Congena i tuoi nemici Che bellissima Trantumali migliaia di schigge Vai per uscire Questa, questa mi piace molto Questa mi piace molto Quindi Adesso andiamo a vedere come Eccola qua Un nemico per favore Whisky Tu sei morto Questa è una pistola Io prendo tutto Eh ragazzotti Non posso andare Per di qua Brondo? Brondo? Vediamo se premo H Che succede Obiettivo Vabbè Tanto Comunque la nostra I nostri 20 minutini Sono passati Io volevo vedere Un tizio Per vederlo congelare Chi è? Dov'è? Dove sei? Prendi la pistola Mamma mia Stai calmo Bello Ah Gesù ti ama Gesù ti ama quindi Vieni l'altro Che ti faccio vedere Quanto ti ama Gesù Ti manderò il sangue Dove sei? Forza Qui ci stanno i pesci Affrontami come si deve Sì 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 Stai calmo Se sapessi dove sei Dove sei? Eccolo qua Bello Sì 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 Ci piace Ci piace Vabbò Però non rimane il corpo Signori ragazzotti Noi ci vediamo Alla prossima puntata Di Bioshock Se il video vi è piaciuto Vi ricordo Di lasciare un mi piacione Bella per voi Guardate le cose nascoste Noi ci vediamo